bentrovati e bentrovate. Parliamo. Siete su Brio Radio e io sono Bruno. In questa puntata parliamo di un disco straconosciuto che si intitola Grace ed è stato scritto da Jeff Buckley, un album indelebile, un artista indelebile, a cui è bastato solo, fra virgolette, questo lavoro discografico per scrivere il suo nome nella storia. Jeff Buckley aveva solo questo album in studio, infatti, a suo nome, quando è morto. Ma, caspita, che album! Grace è arrivato sugli scaffali pubblicato da Columbia Record nel 94, un anno tra i migliori in assoluto per il rock alternativo. Infatti, se vogliamo contestualizzare un attimino, quell'anno uscivano Super Unknown di Soundgarden, Mellow Gold di Beck, The Download Spiral dei Nine Inch Nails, eccetera eccetera. La domanda non è se Grace fosse o meno superiore a tutti gli altri, ma il fatto è che suonava fondamentalmente diverso da tutti gli altri album che avrebbero, era così diverso che avrebbe potuto provenire addirittura da un'altra epoca. Rispetto al riffage di Cobain o di Kim Thayil di Soundgarden o di altri chitarristi grunge, il lavoro di chitarra di Buckley era più agile, sopraffino, melodico e faceva un uso molto maggiore del riverbero rispetto alla distorsione. Ma la cosa più bella di tutte rimane la voce di Buckley. Uno strumento che è stato descritto come angelico, come etereo, così tante volte da suscitare l'esasperazione. Fino a quando però non lo ascolti di nuovo e ti rendi conto, porca miseria, che è davvero, davvero così. La gamma e la chiarezza della voce di Buckley gli hanno permesso non solo di coprire, ma di reinterpretare apparentemente ogni angolo del rock classico, per il quale aveva un evidente rispetto. Personalmente, dopo aver ascoltato Buckley, artisti del calibro di Dylan, Robert Plant, Nina Simone, Van Morrison, addirittura Leonard Cohen, li ho percepiti come qualcosa di diverso. Impossibile non riconoscerne i tratti e purtroppo anche impossibile non fare paragoni, ma ben vengano. A proposito di Cohen, è altrettanto impossibile scrivere di Grace o parlare di Grace in questo frangente senza dedicare almeno un paragrafo alla cover di Alleluia. Pensando a questa recensione che sto facendo, sono stato tentato di rimandare questo brano il più a lungo possibile o di non evidenziarlo come uno dei brani essenziali dell'album, ma non è possibile, perché non è così. Non c'è modo di immaginare Grace senza Alleluia. Come succede per Heart dei Nine Inch Nails con il brano di Johnny Cash, la versione di Buckley di Alleluia è una interpretazione così completa e profonda che di fatto ruba la canzone a Cohen, nel bene e nel male. Nel bene perché dimostra davvero ciò che era così straordinario in lui, quanto fossero incontaminati il suo canto e il suo modo di suonare la chitarra. Nel male perché l'uso eccessivo di questo brano in film, in TV, come una sorta di simbolo musicale emotivo, minaccia di oscurare le altre 9 tracce di Grace. Il brano Alleluia di Cohen ha dunque in qualche modo avuto una pesante influenza sulla percezione della figura di Jeff Buckley, ma in realtà c'è anche un'altra figura che incombe, quella del padre di Jeff, Tim Buckley. Buckley Senior, un cantante dotato tanto quanto il figlio, il cui lavoro discografico abbracciava folk, jazz e funk. Vale la pena di ascoltarlo di per sé, credetemi. Tim Buckley però non aveva alcun rapporto con suo figlio, al punto da averlo incontrato solo una volta prima della sua morte, anch'essa accidentale, nel 75. Jeff, che allora aveva 8 anni, 8 o 9, non fu neanche invitato al funerale, da quanto profonda era la spaccatura tra i due. Jeff ha avuto la possibilità di rendere i suoi ultimi omaggi al padre nel 91, cantando alcune delle sue vecchie canzoni al concerto tributo Greetings from Tim Buckley. Però Jeff non intese usare questa opportunità, questo tributo, per farsi della facile pubblicità mediatica. E infatti chiese e ottenne che il suo nome fosse omesso dalla scaletta. Ma dove si sente il padre nell'opera di Jeff Buckley?
A parte il suo aspetto e la sua estensione vocale, Buckley ha preso poco da suo padre nella sua musica, ma il suo spettro infesta la traccia di chiusura Dream Brother. La canzone non è cantata a un amante, ma a un amico, avvertendolo di non abbandonare la sua ragazza incinta e il loro bambino non ancora nato. Cerco di tradurre come meglio posso, ma i versi del brano fanno più o meno così: non essere come colui che mi ha reso così vecchio, non essere come colui che si è lasciato alle spalle il suo nome, perché ti stanno aspettando come io ho aspettato il mio e nessuno è mai venuto. Jeff Buckley ha attinto da una vasta gamma di altre influenze che si manifestano su Grace in modi creativi e inaspettati. Interessante come si alchemizzino i propri interessi, i propri gusti musicali, traducendoli in un'opera assolutamente unica. La title track, per esempio, Grace, con la sua chitarra agile e i testi mistici, suona come se Van Morrison avesse tentato di scriverla. Idem per Eternal Life, che riflette apertamente, ma non ovviamente, l'amore di Jeff Buckley per i Led Zeppelin, con il loro riff di chitarra e la batteria gigantesca. Questa canzone è probabilmente quanto della produzione di Jeff Buckley sia più vicino al grunge, suonando in modo simile ai Soundgarden o ai primi Pearl Jam. Ma vogliamo parlare della sua interpretazione di Lilac Wine di Nina Simone? È un altro brano che si presenta molto poco come una semplice cover. È più un vero tentativo di ricreare la magia della canzone per se stessa 30 anni dopo. Ed è una cosa che riesce, sostituendo il piano della versione originale con una chitarra riverberata, esaltando insomma quella malinconia notturna che in nessun altro modo si riuscirebbe a capire. Sul resto di Grace, Buckley suona davvero come se stesse rendendo conto solo a se stesso, e come dovrebbe essere altrimenti, quindi senza briglia, senza specchi. Mojo Pin ha alcune delle transizioni musicali più creative e inaspettate al di fuori del rock progressivo. Last Goodbye, probabilmente la terza canzone più conosciuta dell'album dopo Alleluia e Grace, ovviamente è una melodia così elevata che potresti anche dimenticare che è una canzone di rottura. A concludere l'album ci sono l'ipnotica So Real, che si ripete più e più volte come una scala a chiocciola verso il cielo, e Lover, You Should Come Over. Tutte queste canzoni ci ricordano che Buckley stava realizzando alcune delle musiche più uniche e sfacciatamente belle degli anni 90. Bellezza. Ecco, questa è l'essenza di questo disco, questa è l'essenza di Grace. Una bellezza che lo stesso Jeff non fu più in grado di riprodurre. La Columbia Record aveva assecondato Buckley nel processo di studio e lo aveva mandato in una tournée quasi costante per un anno e mezzo. Ma Grace vendeva lentamente e riceveva recensioni sì favorevoli, ma non così tanto entusiastiche. Il successore di Grace, discograficamente parlando, avrebbe dovuto essere più blues e più graffiante secondo i dettami della label, quindi più simile magari al grunge, ma Buckley prese questa pressione trasformandola in qualcosa di molto ma molto meno commerciale, da quanto si racconta. Assunse Tom Verlaine dei Television per le pre-produzioni e fu deciso anche il titolo, quindi le cose erano già abbastanza avanti. Il titolo avrebbe dovuto essere My Sweetheart the Drunk, ma nessuno sa come avrebbe suonato. Infatti il cantautore da lì a poco finì, come tutti sanno, durante una nuotata nel Wolf River, un affluente del Mississippi. È impossibile sapere quale sarebbe la reputazione di Grace se Buckley fosse ancora vivo oggi. Negli anni successivi alla morte del cantautore, Grace ha ricevuto elogi da moltissimi dei suoi idoli. Bob Dylan ha definito Buckley uno dei più grandi cantautori di questo decennio. David Bowie una volta disse che Grace è tra i suoi album preferiti di sempre. Persino Robert Plant e Jimmy Page ne hanno reso omaggio con parole al miele. Ci avete mai pensato? La morte di un artista cambia il modo in cui vediamo la sua arte, poiché la perdita di ciò che avremmo potuto avere ci costringe a rivalutare ciò che abbiamo. È così anche nella vita. Non c'è dubbio che Buckley volesse che il suo album di debutto resistesse più possibile alla prova del tempo, ed è un peccato
che sia l'unico che ha scritto. Fatto sta che Grace di Jeff Buckley è un disco scolpito nelle rocce del tempo. Alla prossima puntata, amici e amiche, dite la vostra, cosa ne pensate? Iscrivetevi al canale e seguite i nostri social. Brio Radio ritorna presto. Alla prossima dal vostro Bruno.